Oh, ciao, sono il Capitano Gil, felice di avervi a bordo. Ai comandi il mio primo ufficiale, il Signor Smarts. Ciao a tutti. Adesso non dice niente la stesata. Non so che c'è un peggio, non so che c'è un peggio, non so che c'è un peggio. E in più per ogni stella c'è una canzone. E vai, tu, come cominciamo? Come vengono un cibo? E tu, sei pronto? È ora di ballare. Avanti appassionato di balletto, alzati e balla con noi. Coraggio, in piedi, facciamo pratica di danza classica.